Sto diventando uno streamer di tutto rispetto Intanto settiamo la postazione La postazione professionalissima Stacco questo, attacco questo Ma manco un Batman E' passato il compleanno mio Tanti auguri a me Che sto diventando vecchio da me Tanti auguri a Gesù Cristo Che è andato a chi l'ha visto Yeah Cantatela a tutti i vostri parenti Non era forse così Però io mi dissocio Allora Ecco i miei amici Piccoli angeli Mamma mia sono uno streamer serio Soldato inverno si Piton si Chi era quell'altro? Adam Cadmon si Tutto tutto Sono tutto Soldato Cadmon L'inverno Winter sta arrivando Poi guarda Sono inverno anche per diciamo la sinistra Vado a prendere la coppa Sono tre pezzi Perché la dobbiamo ancora colorare Infatti io già la stavo a settare Per il coloraggio La monto un attimo Serve anche la piastrina Comunque montato Questa è la grandezza Regà Qua ci starà la piastrina in metallo Che già abbiamo ordinato Torneo Digimori E in mezzo c'è Agumonino Aspetta dai Vabbè Spacco per amore della live Perché questo esce fuori dal Digivice E se è così regà Mo perché qua c'è sta la cosa Che già l'ho settato per colora tutto intorno Però Esce così no? Fa cucù Capito? Guardate Poi è una bella bestia eh Me ne scappava Oh porca puttana Aspetta dai A sto punto abbiamo fatto 30 Piripì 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 Dal progetto alla realtà Grazie a Gulp a Roma Spammino gratis Dai che me l'hanno fatta pagare Però dai Ma io ho detto chi so Io ho detto mi serve per fare una coppa Ok E mi hanno fatto pagare tutto Guarda che è stupenda Quindi il primo Domenica 12 dicembre Il primo classificato vince questa Ovviamente finita Il box da 24 Pacchetti Sigillato E il playmat Del valore di 50 euro Questo più piastrina 120 euro Più colori Che vabbè i colori Non so quanto costeranno Quindi più di 100 euro sta coppa Mi pare una cazzata ma Voglio fare una cosa fatta bene L'importante è che venga Un bel torneo Una bella live Qua ci starà la piastra in metallo Immaginatevela finita Con scritto Torneo Digimori 2021 Primo classificato No i led Mi pare un po' troppo Una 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 zozzata Frate no i led no Così è più Sembra quasi una statua A fine il sagro Questa l'ha creata al sagro eh Creazione by sagro Guardate che bella Basta Poi fai Sganciamento Digi O posso fare cosplay Scelgo te Pezzo di me Weee Vi è uscito Bastardi Da decisordi Vi ricordate il grande anime Come proseguiva bene Kotai E Agumon Che sotto i ponti Che saccagnavano Che piava la pensione Che anime Che parlava Proprio della strada Quelli ci piacciono Rocky Joe La roba Proprio la sozzura E non li fanno più così Non li fanno più così Sganciamento Vabbè portatella Andiamo a giocare Ciao Andiamo a giocare Grazie a tutti